Ma vai starte le gare, testa di cazzo Minchia che youtuber di merda Wallride Blank Country, ma veramente, questi wallride vanno e capenisce Ti sei calmato o già un pdk? Fuglia da violenza da cialde Envenna para paletto vai para fazer un grande wallride Ciao a tutti ragazzi, qui è questo frutto di Jax Murray e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo tornati su GTA Gingue Ma che cazzo ti gridi? Visto? Che testa di cazzo che devi gridare sempre Dormi, esci i soldi, gara terrestre Ok, siamo in quella della prima gara ragazzi Che Jumpy ha già citato, ha pensato bene di citare Giocandosela prima Quindi Stormy, partiamo già in difetto Perché Jumpy non sa giocare Ma ti insegna a giocare a Call of Duty Dai ma ragazzi, ma perché voi partite sempre in anticipo, porca troia Jumpy, non mi devi prendere la scia Levati subito Fuori dai coglioni, via Stormy, porca c***o Così, senza nemmeno provare Via Oddio, guarda le palle, fan culo Il defrogito Succa, vai Stormy, rosa confermed La crew del rosa siamo Che buona confermed Ma che mira del cazzo Parla lui, no? Oh, e arriva poi Succa, suca, suca Succa, suca, suca, non fa culo Aspetta, che Jumpy ha già fatto Quindi lo saprà fare a primo colpo Stormy, non possiamo sbagliare No, il fatto è che quando lo stavi registrando Io a primo colpo ci sono riuscito Ora non ci riuscirà mai Oh, sì, sì, sempre così Sempre così Porca c***o Madonna, Stormy, ma che cosa fai? No, ma guarda che adesso devo aspettare Ecco, paradio Non l'ho fatto, Stormy No, no, raga, no, è possibile Ma è facilissimo Come cazzo si fa? Come cazzo? Come è che si sale qua? No, non va! Dai, Stormy è una cazzata L'ho fatto anch'io a secondo Perché nel primo mi hai bloccato Il bello è che prima di inizio Mi ho detto Stormy, ma tu non hai sefari wallride Altrimenti non li metto Eh, eh sì, ma io sono fortissimo Bistard, conferma Ma cosa è ancora là? Guarda la minima app Dai, ma è sempre così Parto prima e poi porco c***o Seconda posizione No, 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 no Devi fare dei piccoli tocchetti in alto Per rimanere in pista Oh, no, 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 no Porco c***o Oh, vai che l'hai presa Madonna, Stormy Perché sei coglione? Stormy, non devi andare sui container Devi semplicemente stare sulle parecce C***o, non avrei mai detto Oh, oh, buona Ma perché sali? Ecco, ti meriti questo Non è arrivato Perché sei uno spermatozoo Uscito per sbaglio Madonna, ma che vergogna Mi vergogna, ragazzi Mi vergogna Davanti a 200 milioni di stelle Stormy, dimmi una cosa Ma tu le previsioni autostradali Che fiammi tanto Sono vero o sono minchiate? Io assolutamente sono vere Stai scherzando? No, no, te lo giuro Te le cerchi, tipo Perché uno mi ha scritto sul video Dove hai fatto le previsioni Io ero sull'autostrada E siamo stati fermi per un'ora È vero Ma vai, tu cosa credi? Io dia informazioni false e tendenziose No, proprio Il traffico rallentato Tra Cassino e Napoli Pioggia Pioggia tra Cassino E bivio a 1 a 3 Napoli-Salerno Adesso Proprio in real life Proprio in real life Vai, sono pronto Questa volta vincerò, sicuro A questo è ancora con le gaffe No, senza collisioni Che frocio Senza collisioni Guarda che siete belli trasparenti, cazzo E partite sempre prime Partite sempre prime Porca troia E qua, storme Fatti superare la pietra Storme No, mi sono bloccato in fondissimo Ricordiamo il vero nome di Giampiero Giampitec È spasò, è sbiellato Giampitec Perché non ti sei chiamato Giampiero tecnologia all'italiana Un po' con tipo Baudo, no? Che sarebbe in inglese? Eh, Baudo Adesso non so come si dice Come si dice Baudo in inglese? Giampiero Ehm, Bow Bow Arco Pippo Arco Pippo Arco Pippo Arco Vai, vai, vi ho ripreso Allora, sempre, sempre, sempre Porc***e Guardate Oddio, mi sono schiacciato tantissimo No, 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 no E' dentro i palazzi Quanto è figo L'hai fatto, Giampi? Eh, quasi, era alla fine Ho visto il checkpoint Ah, no, ma è una roba lunghissima Porco due, sono caduto E poi siete pieno di palazzi Eh, un balordo delle case popolari Un abusivo delle case popolari No, porco due, sono caduto all'improvviso No, raga, è impossibile È difficile, Stormi Ma tu devi avere fiducia in me Perché salgo delle gare molto, molto belle E spirotecniche Madonna, avete finito di parlare proprio di ricchioni No, a me piace la minchia un poco Perché in ogni video ormai Ci tende a ribadire sta cosa Eh, compà, perché ho preso da te Cazzo, sono pure esploso Madonna, è un p***o Mi è uscito in calabrese questa No, raga, è impossibile C'è veramente C'è, porco Ma a finire, come al solito Non pervenuto Non pervenuto Gara, non pervenuto Cazzo di Ero tipo troppo avanti Io pure, ma non ho capito Perché cado in un p***o Che non riesco a capire dove devo andare Io ho l'impressione Qua ci staremo gli anni No, la finisce come sempre prima Jumpy Guarda, va finita Jumpy Lei è tipo fatta Ma che cazzo fa? Non parla Impossibile Ma è scemo Ma no, è troppo stro... Guarda, non parla nemmeno Esatto, che schifoso Assapora la vittoria così È una merda umana Schifo Pietro Chi è il king dei warride? Dei warroidi Il king delle warride Il king delle warride Miglione warride L'hai... Fatto! Stormy sempre ultimo Madronna Non è possibile, veramente 10-10 scemo Mi prego, aspettatemi un attimo Perché non era difficile Non va, sgomma la mia macchina Guarda, porca d***a Che pa... No, no, non funziona Stormy Non devi suonare il claxon Quello è Murray Stormy, ma cosa stracazzo Poi, accelera Usa quel p***o di merda Come stracazzo guidi La nuova serie di Stormy Non da... Suona Un altro abbiamo trovato Che suona a non finire Finita anche questa Con un po' di pataica Però adesso La parte più divertente Delle gare con Stormy Aspettarlo alla fine Dai Stormy Dai, scendi No Brutto pene asiatico Questa è con le moto, figliotto Vabbè, con le moto Mi sta venendo la cacca No, raga, la double t con terchiona Bene, allora poi puoi prenderla, tranquillo No, non mi ha cambiato il colore La volevo rosa Guarda, c'è terra bagnato Qualcuno ha appena iacolato E mo' riparte prima Ma che schifo fai Ma che schifo fai Merda Dai, dai, dai Cosa? Cosa? Ma avete idea di che cazzo dobbiamo fare, raga? Ma che bisogna fare Ora me lo spiegate Oh, porco Ah, l'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto, sì Oddio, l'ho fatto L'ho fatto, l'ho fatto Sì, porco troia L'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto Su cazzo Ho preso Non l'ho preso Ah, ma ci sono pure le frecce che devi girare, tra l'altro Vai, dai, raga, ho vinto Dai Dai L'ho preso Però sono morto Però l'ho preso Ma il motorbike warride è tipo qualcosa di nuovo Esatto, che figata Stormy è primo Io sono primo No, sono caduto giù Non è assolutissimamente possibile che Stormy sia primo Esatto Prendiamolo Ma perché cado? Comunque Stormy, ti sono dietro, preparati ad essere incolato a sangue Vaffanculo, gempiero, tecnologico No, no, ho preso Aspettatemi, sono super ultimo Sono super ultimo Ma minchia bisogna fare l'altro warride, scusate Ah, vabbè, da qua Ok Stormy, ma quanto fai schifo? Lo stai aggirando, me No, è giusto Pirla Ma veramente, quanto fa schifo? Guarda, sono qui con Morri Eccoti Guarda che scollocavo il foglio di nuovo, no? Oddio Preso? Ma che schifo di gara Poracco 2 son caduto di nuovo Hai messo 3 schifo di giri? Eh, adesso sarà un po' complicato perché tu mi hai detto mettina 3 Ma hai detto mettina 3 perché non sapevo mica come si faceva con questa gara Ma raga, voi siete ancora di piega, cazzo Vado avanti il primo e io vinco la partita Quando c'è su la p*** di botte sono l'ultimo, porc***o Ahahahah FATTO! Sono primo su 4 mila minchia Oddio, cosa ho fatto? Perché sono terzo? Perché io sono primo È perché io sono secondo, figa Vincerà la giustizia Perché la Madonna è terza La Madonna è terza Ci vuole cincentrazione per questa gara Mi che schifo di gara Dopo due che hanno vinto Sono scafazzato al muro Mi la sto prendendo nel bucce dei culettos Cos'è che, cos'è, cos'è esploso? Ehm... Ci devi dire qualcosa? Non sono stato, è stata la mia moto che ha urtato involontariamente una bomba di propano Ah, vabbè Di propano va bene Il problema era se la propane Sì, bella mori Madonna, mi ha fatto troppo ridere, cazzo, incredibile Ho schifo da bomba dove questa gara fa schifo rento No, voglio più fare Ma fa schifo questo Madonna, ma il wallride nelle moto l'avevo mai visto Volete dire che ero primo così a cab? No, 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 no Sì, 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 sì Ci è caduto, ci è caduto No, gli stavo fottendo la prima posizione a Stormy Cazzo Oddio, che bastardo che sei Siccome questo wallride mi piaceva talmente tanto, lo voglio rifare Oh, le E guarda Oh, lì dietro E finisce la gara Ma come cazzo Ok ragazzi, questo video vi piace qua Spero tantissimo che vi sia piaciuto Se così lasciate un bel pollice in suorima 10.000 like per altre gare In compagnia di Jumpy e Stormy E ci vediamo al prossimo video Oh Uuuuuh!